Il Royal Watcher più famoso d'Italia è tornato a parlare di Re Carlo. Durante la sua ospitata di ieri a pomeriggio 5, Antonio Caprarica ha rivelato che le condizioni di salute di Carlo sono migliorate rispetto a qualche mese fa, ma che il sovrano ha sempre una spada di Damocle sulla testa. Caprarica ha anche fatto un bilancio di questi 2 anni di trono. Il suo regno è fatto da luci e ombre. Le luci sono il carattere positivo che ha il sovrano. Lui è stato molto bravo nel mantenere la dignità della corona, la popolarità della monarchia. Non era una cosa scontata dopo la scomparsa di una regina così amata come Elisabetta. Adesso la monarchia si poggia sul 60% del consenso dei sudditi, e questo è un dato importante. Che cosa c'è però di negativo? Quest'anno è cominciato orrendamente. Sembra stia finendo meglio, però ha una spada di Damocle sulla testa. Poi ci sono le condizioni generali cambiate. Lo scandalo della Chiesa anglicana, ad esempio, ha toccato la monarchia. Perché il re è anche il capo della Chiesa anglicana e quindi è collegato. Questo scandalo ha scalfito la dignità morale della monarchia. A questo si aggiunge una disaffezione una buona parte dei sudditi del Commonwealth. Caprarica sulla bugia sulla morte della regina Elisabetta. Come mai hanno detto che Elisabetta era morta per l'età avanzata e non di tumore? Elisabetta aveva 96 anni e ha governato per 70 anni in modo dignitoso. Si legge su fanpage: informare i sudditi dello stato di salute di un sovrano ha senso, ma, in questo caso, si trattava di un mieloma dal lungo decorso che non andava a intaccare sulle facoltà mentali e che non l'avrebbe allontanata dal suo incarico. Comunicarlo avrebbe significato ricevere continue pressioni per avere notizie sulle sue condizioni. Nel caso di Carlo e Kate era diverso, loro hanno dovuto rinunciare agli impegni reali. Poi è chiaro che rivelare un'informazione del genere avrebbe indebolito la corona, con un trono che in questi anni è già vacillante proprio per la doppia malattia del re e della principessa del Galles.